chi sei, figlio di Boemia, dimmi tu perché sei venuto qui, quando mi stancai dell'Andalusia. E tu, vecchio, dimmi come fu la mia terra. Allora la canzone più bizzarra nasce nel cuore, quel vibrare di chitarra. Questo è il canto di chi non conosce frontiera, è l'ardente preghiera del gitano che va. Dimmi dove vai, tornerò in Boemia. Me ne andrò lontan per mai più tornare. Tu dove vai? Nell'Andalusia. Perché piangi così? Io son vecchio ormai e rimango qui. Canta che un dì il gran re di Cuccagna ti regalò un castello in Spagna. Questo è il canto di chi non conosce frontiera, è l'ardente preghiera del gitano. Bravo Moika! Moika è una rivelazione! Bravo! Wonderful! Bravissima! Sì? Permetti? Mike Iannacone di New York. Io mi chiamo Moika. Moika! Tu hai un nemico che ti ostacola. Come? Un nemico che ti ostacola. Accidenti, che romanzia! Però, con l'aiuto di qualcuno, raggiungerai il tuo scopo. O quasi. A proposito di aiuto, non c'è nessuno che abbia voglia di fare una corsa fino al garage. Ci vado io, mister. Perché? Non è questo il tuo lavoro? Lo era, ma il mio destino è mutato. Da domani comincio un nuovo lavoro. Sei americano? Beh, il mio povero nonno era italiano, il mio povero padre era italo-americano. E lui, povero Mike, è americano, ma ancora per poco, se non si sbriga ad arrivare a capo. Ah, affretta il tuo amico. Vuoi che ti legga la mano? Signorina, noi americani lanciamo i satelliti artificiali, non crediamo più a queste sciocche superstizioni. È per questo che vi cascano tutti. Guardami. Guardami. Occhi di zingara, ma non funziona con tutti. Solo con le persone buone o deboli di mente. Ah beh, lui non è buono, allora... Il mister viene subito, signorina. Bravo, hai fatto molto bene. Lo tenevo già pronto. Moika, sveglialo, per favore, abbiamo fretta. Subito. Più forte? Più forte, eh? Scusa, ci penso io.
No.